nuova clip color switch nintendo switch vai non si non si ammazza però va bene però va bene vai colore colore vai grandi grandi io sto qua eh già sfida finale sfida finale non usiamo alcune robe ok non usiamo la doppietta usiamo proprio dobbiamo solo sopravvivere basta eh perché tu hai in mano la doppietta eh perché non la uso però eh bravo fatti ansia con la doppietta certo ti vuole glip pazza